Terza corsa dall'Arcoveggio, una bellissima prova per 3 anni non vincitori di 25.000 euro nella carriera. Sono in 8 al via, 1 Danubio Holz, 2 Dublin Fee, 3 Daytona di Cecco, 4 Demetra MG, 5 Dorothy degli Dei, 6 Diana Jet, in seconda fila 7 Miley Scott, 8 Divina Trio, Autostart che è entrata in retta, si è ritratta dal 6 Diana Jet e si parte con l'errore di Daytona di Cecco. Ed è Demetra MG a provare ad andare al comando nei confronti di Dublin Fee, che concede strada. In mezzo alla pista numero 3 Daytona di Cecco, Dorothy squalificato. degli Dei. In seconda pariglia esterna Divina Trio. La leader passa il primo ottavo di miglio in 14,7 ed è in vantaggio. Dorothy degli Dei ora sferra il suo attacco all'esterno. Insiste Enrico Bellei, che va all'attacco di Lorenzo Baldi, il quale replica. I primi 400 metri se ne vanno in 28,8 con una frazione in 14,1 di là. Demetra MG in vantaggio, Dorothy degli Dei all'esterno, serra sotto Dublin Fee, la quale precede Danubio Holz, poi sempre all'esterno Divina Trio, la quale precede Diana Jet, la retroguardia Miley Scott, 43,1 per i primi 600 metri da parte di Demetra AMG, che si mantiene in netta evidenza nei confronti di Dorothy degli Dei, che si è dovuta adeguare all'esterno, 58 spaccato per la metà gara. Dublin Fee sempre in seconda posizione alla corda a precedere Danubio Holz, in pariglia sempre Divina Trio, quale sempre avanti a Diana Jet e Miley Scott. Il chilometro in 1,13,5 con una frazione in 15,5. Ritorna in maniera più decisa ora Dorothy degli Dei all'esterno di Demetra AMG, la quale accelera e mantiene quella mezza lunghezza di vantaggio. Viene via in terza ruota Divina Trio, la dritta di line 14,8, Demetra MG in vantaggio, Dorothy che insiste all'esterno, Divina Trio in mezzo alla pista, Dublin Fee in attesa dell'open stretch, provano a venire via anche Diana Jet e Danubio Holz. La piegata conclusiva passata in 14,9 con Divina Trio che insiste in mezzo alla pista, va di dentro Dublin Fee, senza spazio Danubio Holz, in mezzo alla pista anche Diana Jet, è passata Divina, va di dentro Dublin e Divina, Dublin Fee che nel finale vince di dentro nei confronti di Divina Trio. 29,9 la chiusono, 13,5 il ragguaglio cronometrico. Andrea Farolfi che lancia in open stretch la figlia di Ringo Starr, Treb, che nel finale viene a battere in maniera chiara Divina Trio, la quale si era industriata in mezzo alla pista. Al terzo posto finisce molto forte Diana Jet, che arrivava dall'ultima posizione. Il successo però è per Mauro Baroncini, la scuderia Evam Racing Trotter ed Andrea Farolfi in sediolo a Dublin Fee.